Questa notte a Itaca il tempo si è fermato. Atena trattiene aurora ai confini di oceano, i cavalli del giorno scalpitano nelle stalle e in una camera al piano superiore di un palazzo due sposi dormono abbracciati nel letto d'olivo dopo 20 anni. Sopra la terra tutto tace, sotto la terra no. Sotto la terra, in questa stessa notte sospesa, qualcosa si sta muovendo. 108 anime appena strappate ai loro corpi stanno scendendo verso il regno dei morti e il mondo di sotto si prepara ad ascoltare dalla loro voce gli eventi che li hanno condotti a morte. Grazie agli amici su TP che amano questo podcast: Giacomo, Sisifo Felice, Federica, Maddalena, Giorgio Irlandese di Brescia, Liliana e Nicolò. Un benvenuto a bordo a Beniamino. Grazie anche a Sara, Anna, Santo, Ergis dall'Australia, Alex e Anna 601. Grazie ad Alessandro, Mirko, Vanessa, Jimbo dal Belgio, Fabio, Lizanet da Cambridge, Tommaso B, Giulia 168, Francesco, Michele e Letizia. Grazie infine a Marina, Alessia, Raul, Chiara Miriam, Cristina, Juan e Eugenia. Diventa anche tu parte di questa avventura. Supporta questo podcast andando su TP usando il link in descrizione. Questo che stai ascoltando è Mitologia, le meravigliose storie del mondo antico. Sono Alessandro Gelain, insegnante di filosofia, psicologia e scienze umane. Se vorrai stare in mia compagnia, ti offrirò le storie più interessanti della mitologia greca e romana. Il mito ha ancora molto da insegnarci e talvolta, come uno specchio, è capace di mostrare meglio a noi stessi quello che siamo. Puntata numero 279, La vita di Odisseo, episodio 39, La gloria di Penelope. Hermes sta chiamando i proci a sé. Tiene in mano la verga d'oro, quella con cui incanta gli occhi degli uomini quando vuole, quella con cui addormenta e risveglia. La muove piano e le anime dei proci lo seguono. Vanno dietro al dio frusciando, stridendo sommessamente, come pipistrelli in fondo a una grotta quando uno si stacca dal grappolo appeso alla roccia e tutti gli altri gli svolazzano dietro nel buio. Così le immagina Omero. Non più principi, non più corpi splendidi di giovinezza, ma un fruscio di ali nel nero. Ci fermiamo un istante su questa guida. Hermes accompagna i morti. È il suo compito di sempre, lo psicopompo, il conduttore di anime. Noi però, tu ed io, ricordiamo anche un'altra notte in cui questo dio ha fatto strada a qualcuno nel buio. La notte in cui ha guidato il vecchio Priamo attraverso il campo acheo fino alla tenda di Achille a riscattare il corpo di Ettore. Là accompagnava un padre vivo verso il dolore più grande. Qui accompagna i figli morti di 100 padri. Il poema che si chiude tende la mano al poema che lo ha preceduto. Le anime oltrepassano le acque di oceano e la rupe bianca, superano le porte del sole e il paese dei sogni e arrivano al prato di Asfodeli, dove abitano le ombre, i fantasmi dei morti. Sul prato, due ombre stanno parlando tra loro. Una è Achille, figlio di Peleo, il più bello e il più forte degli Achei. Intorno a lui Patroclo, Antiloco, Aiace, i compagni di sempre, che la morte non ha separato. L'altra è Agamennone, figlio di Atreo, il re dei re, con intorno coloro che furono uccisi con lui per mano di Egisto e di Clitennestra. Achille guarda l'Atride e gli parla. Noi ti credevamo il più caro a Zeus fra tutti gli eroi, tu che comandavi a un esercito immenso sotto le mura di Troia. Sarebbe stato meglio per te morire là, nella tua gloria piena. Gli Achei ti avrebbero innalzato un tumulo, avresti lasciato a tuo figlio una fama immortale. Il destino invece ti
ti ha riservato la morte più sventurata. Agamennone gli risponde grave: te beato, figlio di Peleo, che sei caduto a Troia, lontano da Argo. I migliori dei troiani e degli achei cadevano intorno in battaglia, intorno a te, mentre tu, immenso, disteso in un turbine di polvere, eri ormai dimentico dei cavalli e della guerra. Ti abbiamo trasportato alle nere navi, ti abbiamo lavato e unto d'unguento. Gli eroi achei hanno reciso le loro chiome per te. Teti, tua madre, è uscita dal mare con le sue ninfe e il suo grido immortale di dolore ha riempito l'animo di tutti di terrore. Sei stato pianto per 17 giorni e 17 notti, uomini e dei insieme. Le 9 muse si sono aggiunte al lamento con la loro voce bellissima. Il fuoco, al 18° giorno, ha lasciato di te le ossa bianche, raccolte nel vino puro, deposte in un'anfora d'oro, opera di Efesto, insieme a quelle di Patroclo. Un tumulo grande e glorioso è stato per te innalzato su un promontorio dell'Ellesponto, perché lo vedano da lontano, dal mare, gli uomini che sono e quelli che verranno. Tu, nemmeno morendo, hai perduto il tuo nome. Io, invece, ho avuto in cambio della guerra una fine orrenda per mano di Egisto e della mia sposa funesta. Il loro dialogo viene interrotto. Le ombre alzano lo sguardo. Sta arrivando Hermes con il suo stormo di anime nuove. 108 giovani, i più nobili di Itaca e delle isole intorno, scesi tutti insieme nello stesso giorno. Le anime antiche si avvicinano, stupite. Una strage così, in tempo di pace, è un evento inatteso. Agamennone scruta i nuovi arrivati e ne riconosce uno, Anfimedonte, figlio di Melaneo. Era stato suo ospite una vita fa, quando con Menelao si era recato a Itaca per convincere Odisseo a partire per la guerra. Lo chiama, gli chiede: Anfimedonte, che cosa è accaduto? Vi ha travolti Poseidone con le sue onde? Vi hanno ucciso nemici mentre razziavate buoi e greggi o mentre combattevate per una città? Anfimedonte racconta. È un momento peculiare, un personaggio della storia racconta la nostra storia e la racconta dal suo punto di vista, che è un po' diverso da come l'abbiamo vissuta noi. Atride glorioso, ti racconterò della nostra misera fine. Corteggiavamo tutti Penelope, la sposa di Odisseo, che da tempo era lontano. Lei non rifiutava le nozze odiose, ma non le accettava neppure. Aspettava e cercava di guadagnare tempo. Nella sua stanza ha montato un telaio, per tessere una tela grande e sottile. Un lenzuolo funebre per il vecchio Laerte, diceva, perché se il suocero fosse morto senza un sudario degno, nessuna donna achea avrebbe più avuto rispetto per lei. Parole giuste, parole di pietà filiale, parole che nessuno poteva contraddire. Così per 3 anni abbiamo aspettato. 3 anni di banchetti, 3 anni di speranze, 3 anni a guardare quella tela che pareva interminabile e infatti cresceva di giorno e si disfaceva di notte al chiarore delle lucerne. Il suo trucco lo abbiamo scoperto solo alla fine, grazie alla confidenza di un'ancella. Anfimedonte racconta questo con la voce di chi ha subito un torto. La tela era uno stratagemma. Penelope li ha ingannati. Quello che non dice, quello che non può dire, è che quell'inganno era l'unica arma di una donna sola contro 108 uomini armati che le divoravano la casa da 3 anni. Poi racconta il 4° anno. La primavera in cui tutto si incrina, l'ancella che parla, la scaltrezza scoperta. Penelope costretta a finire la tela per forza. Il lenzuolo viene portato a termine, splendido come il sole e la luna. Lo dice con ammirazione involontaria, quella che si riserva alle cose belle anche quando ti hanno fatto del male. E subito dopo, come se il destino avesse aspettato proprio quel momento, un dio malvagio riconduce Odisseo a Itaca. Si è travestito da mendicante, nessuno di noi lo poteva sapere. Era solo un vecchio lacero appoggiato ad un bastone, con le vesti sporche di strada.
Lo abbiamo coperto di percosse e di male parole e lui ha sopportato, con cuore paziente, di essere battuto e ingiuriato in casa sua. Quel mendicante ha suggerito a Penelope di proporsi di tendere l'arco di Odisseo e di scoccare una freccia attraverso 12 scuri in fila. Chi ci sarebbe riuscito l'avrebbe sposata. Nessuno di noi ce l'ha fatta. Non sembrava un arco da uomini normali. Quando quell'arco è arrivato nelle mani del mendicante, tutti abbiamo urlato che non gli venisse dato, che era una vergogna, che non si addiceva a uno straccione toccare quell'arma. Solo Telemaco ha insistito affinché lo tendesse e lui lo ha teso, senza sforzo, e la sua freccia è passata nel foro delle 12 scuri e si è piantata nel muro. Poi quel vecchio ha iniziato a scagliare altre frecce, uccidendoci. Il primo a cadere è stato Antino, poi gli altri, uno dopo l'altro. Morivamo. Il suolo fumava di sangue. Un dio lo assisteva, di sicuro, altrimenti come sarebbe stato possibile? Un solo uomo contro 108. No, ci deve essere stato un dio al suo fianco. Tutto quello che abbiamo seguito fino a qui, episodio dopo episodio, ristretto in un racconto di pochi minuti nella bocca di un morto. Con una differenza però, sulla quale dobbiamo soffermarci. Anfimedonte dice che fu Odisseo a suggerire astutamente alla sposa di proporre la gara dell'arco. Noi sappiamo che non è andata così. Quella decisione Penelope l'ha presa da sola nella sua stanza, senza sapere chi fosse il mendicante seduto al suo focolare. Anfimedonte è morto senza capire. Fino all'ultimo ha creduto che dietro la propria rovina ci fosse soltanto l'astuzia di un uomo. Non ha immaginato che a muovere la trappola ci fosse anche e soprattutto l'intelligenza di una donna. Agamennone ha ascoltato tutto. Lui che conosce il prezzo di un ritorno, lui che al ritorno da Troia è stato accolto da un banchetto e sgozzato come un bue alla greppia. Nella discesa di Odisseo nell'Ade, anni fa, lo abbiamo sentito mettere in guardia il re di Itaca vivo. Non fidarti, nemmeno di Penelope. Torna in segreto, metti alla prova la sposa, fai attenzione. Le donne sono tutte uguali. Adesso, davanti alle anime dei proci, quell'ombra amara pronuncia la sua ritrattazione. Non parla a Odisseo, che non può sentirlo. Parla all'Ade intero, e forse anche a se stesso. Figlio di Laerte, Odisseo, ricco d'ingegno, felice te che hai conquistato una sposa di grande virtù. Un cuore nobile a Penelope, figlia di Icario. Non ha dimenticato Odisseo, l'uomo che aveva sposato. La fama della sua virtù non morirà mai e gli immortali comporranno per lei, per la saggia Penelope, un canto bellissimo fra gli uomini sulla terra. Non come la figlia di Tindaro, Clitennestra, che ha tramato il delitto e ha ucciso lo sposo. Di lei il canto sarà odioso e per colpa sua cattiva fama ricadrà su tutte le donne, anche su quelle oneste. Questo è il Kleos, la fama che sopravvive, la gloria affidata al canto. Proviamo a capire bene di cosa si tratta, perché non è un concetto che si traduce in una parola sola. Nel mondo omerico, Kleos non è semplicemente la reputazione, è qualcosa di più fisico, quasi di sonoro. È la voce che gira, che viaggia, che raggiunge posti in cui tu non sei mai stato. È quello che le persone dicono di te quando tu non ci sei, quello che i cantori intonano nelle sale dei re, quello che i figli sentono pronunciare sui padri. Kleos viene da un verbo che significa sentire. È la fama come suono che percorre il mondo. Achille nell'Iliade ha scelto di morire giovane a Troia, sapendo che in cambio avrebbe avuto un Kleos immortale. Il suo nome è cantato per sempre. È il patto fondamentale dell'eroe greco con la morte. Rinuncia alla vita lunga, ricevi fama eterna. Fino a questo momento, nell'Odissea, il Kleos appartiene agli uomini che combattono.
Odisseo ha il suo, di guerriero e di stratega. Achille ne ha uno ancora più grande. Perfino Telemaco, nel primo canto del poema, sente il peso di dover costruire il proprio. È una moneta che si guadagna con la lancia, con la nave, con le battaglie. Poi arriva Agamennone, nell'Ade, davanti alle anime dei proci, e fa una cosa che non si era mai vista nel poema. Pronuncia il kleos di una donna, non di una dea, non di un'eroina armata, non di una guerriera, di una moglie che ha aspettato, che ha tessuto e disfatto, che ha resistito alla pressione di 108 uomini senza muoversi dalla sua stanza. Il kleos di Penelope non nasce da nessuna battaglia campale, nasce dalla fedeltà, dall'intelligenza, dalla capacità di tenere fermo un filo quando tutto intorno tira per strapparlo. Ti voglio ricordare da chi viene questa lode. Agamennone non è un testimone neutro, è lo stesso che aveva messo in guardia Odisseo vivo con le parole più amare del poema sulle donne. Quella diffidenza era la sua unica filosofia rimasta. Adesso ha sentito la storia di Enfimedonte e cambia idea. Non lo ammette con parole di scusa, non è nel suo carattere. Lo fa nel solo modo che conosce, assegna il kleos. Dichiara che gli immortali comporranno per Penelope un canto bellissimo fra gli uomini sulla terra. La contrappone a Clitennestra, sua moglie l'assassina. Quella porterà cattiva fama a tutte le donne, questa porterà gloria. È la ritrattazione di un uomo morto. Troppo tardi per Odisseo, che non può sentirlo. Troppo tardi per Penelope, che non saprà mai di essere stata lodata nell'Ade. Il canto promesso dagli dèi però esiste, è questo. Il poema che stiamo raccontando è quel canto. Ogni episodio di questa serie in cui Penelope ha tessuto, aspettato, ha resistito, pensato, scelto, tutto questo è il kleos di Penelope che si compie. Così parlano le ombre nel regno di Ade, sotto la terra profonda. Sopra di loro, lontanissima, c'è Itaca. La notte di Atena dura ancora e il mondo dei vivi è sospeso in un sonno che nessun mortale ha mai dormito così a lungo. Nel talamo, costruito intorno all'ulivo, Odisseo e Penelope dormono abbracciati. Non sanno che la loro storia è stata raccontata ai grandi morti di Troia. Non sanno che il re dei re, in questo stesso istante, ha consacrato per sempre il nome di lei. Dormono e basta. Due corpi stanchi che si sono ritrovati dopo 20 anni, ignari di essere già diventati, mentre riposano, materia di canto. Fatti sentire. La tua voce è fondamentale per questo viaggio. Metti mi piace su YouTube o il più su Spotify per l'algoritmo fa una differenza enorme. Su YouTube per cellulari puoi supportare gratuitamente il canale 3 volte a settimana mettendo un hype. È importante e aumenta la visibilità. Condividi nei commenti le tue riflessioni. Ogni tuo pensiero arricchisce questa comunità e personalmente mi aiuta molto chi mi scrive cosa gli è piaciuto e perché. A proposito, ti è piaciuto questo episodio? E suggeriscilo a chi potrebbe apprezzarlo. Non c'è gesto più sincero per far crescere insieme questo progetto. Pensa a quella persona che conosci e che ama le belle storie. Ecco, proprio lei. Falle un regalo, condividendo questo o altri episodi. Iscriviti per non perdere le prossime storie che ho preparato per te. E lo sai, ne arrivano di bellissime. Questo è Mitologia. Io sono Alessandro Gelain e ti aspetto sulla tua piattaforma d'ascolto preferita.